Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Ho deciso di dedicare una sezione del mio canale per l'apprendimento di canzoni facili da suonare al pianoforte. Non per questo canzoni di meno rilievo, ma canzoni bellissime sia italiane che del repertorio internazionale. In modo che ognuno di voi possa, anche se non suona il pianoforte, accompagnarsi con degli accordi basilari. Cominciamo subito con la prima canzone, che è un brano di Ligabue, che sicuramente tutti conoscerete, che è Piccola stella senza c'è. Allora, intanto vediamo gli accordi che compongono questa canzone. E gli accordi sono Si minore, che è questo accordo. Io vi consiglio di suonare 1, 2, 4 come dita. E suonate Si, Re, Fa diesis. Questo è il Si minore. E così comincia. Cosa ci fai? Poi viene il Sol. Sol, Si, Re. Questo è l'accordo di Sol. Segnatelo. Poi si suona l'accordo di Re maggiore. Re, Fa diesis, La. Ora li vediamo insieme per bene. E infine La maggiore. Quindi La, Do diesis, Mi. E Sol maggiore ancora. Quindi la successione sarà questa. Cosa ci fai? In mezzo a tutta questa gente Sei tu che vuoi Ma in fin dei conti Non ci frega niente Facciamo attenzione perché le accordi si battono tutti due volte Tranne La e Sol che si battono una volta a testa. Vi spiego meglio. Cosa ci fai? In mezzo a tutta questa gente Sei tu che vuoi Ma in fin dei conti Non ti frega niente Eccetera eccetera Il ritornello è uguale Ti brucerai Piccola stella senza cielo Ti mostrerai Insomma avete capito Gli accordi sono sempre gli stessi Esercitatevi a farli uno dopo l'altro E vedrete che andrà sempre meglio Bene come avete visto è molto semplice questa canzone Esercitatevi e alla prossima Grazie a tutti